Ma è più pesante nuova aria, aria e surriscaldata, aria di bancarotta, aria di magna magna, di calcio mercato, aria, aria di scappamento, aria di ristrettezze, aria di cancro e amianto, di turbodiesel, aria, aria di ex brigatisti, aria di nuovi ultras, aria senza la neve, ci faranno pagare pure, a breve, aria per respirare.